Rientrati in studio con Di Sabato Pomeriggio, ho tolto la parola bruscamente al nostro caro Massimo Bombe e al suo oroscopo. Vi faccio vedere questo disegno che lui prepara veramente con tanta cura e lo prepara poco prima di arrivare in trasmissione. E su questo disegno lui legge praticamente tutto quello che ci ha detto fino adesso. No? Più o meno. Sono degli appunti che tu prendi, uno mette la luna e sulla luna dice delle cose, molto in maniera così certo, terra-terra, certo. maniera mia che sono toro, terra-terra. Tu sei terra-terra, ma va bene, va bene. Questo l'hai fatto quando, questo disegno? No, questo l'ho fatto prima mentre stavo di là sul Lo divano. vedi, quindi è uno studio Sì. che tu fai, Sì, anche perché tu sì. pubblichi anche l'oroscopo della settimana su internet, si trova, se uno clicca Massimo Bomba, trova il tuo oroscopo approfondito per i segni. Sono autore per un giornale e tra l'altro ci sono gli articoli che io consiglio sempre a tutti. Chi è appassionato di questi argomenti, forse in quegli articoli vede degli approfondimenti, perché ci sono gli oroscopi che sono quella cosa un po' che... asettica, finisce lì. Poi dobbiamo dire, per chi si fosse messo in ascolto in questo momento e non ti conosce bene, che tu oltre ad essere uno studioso delle stelle, dei simboli e dei segni, tu sei anche uno scrittore, uno giornalista, sei soprattutto uno stilista. E quello l'abbiamo un po' un pittore. No, io veramente ero solo... cose. Io ero solo stilista. Io ero solo uno stilista. Poi questa era una mia passione privata che usavo per mie curiosità personali e per gli amici. Poi invece mi hanno invitato a fare queste conferenze che hanno avuto purtroppo... Ha preso il sopravvento. Esatto, sì, no, perché ho visto che se faccio una sfilata... praticamente faccio fatica a far venire le persone. Se invece faccio una conferenza di astrologia la gente corre e allora chiaramente ho detto vale più, allora buttiamoci, parliamo di Quindi questo. Quindi l'hai fatto per convenienza, non per passione? Per convenienza umana, per convenienza umana, Bello, certo, perché chiaramente... La parola pronta, che cos'è? Che cos'è? Dove eravamo arrivati? Eravamo arrivati all'acquario, che tu mi hai interrotto. Io guarda, sto qui però sto buona, zitta, non ti interrompo. Perché la vai. settimana comincia con questa luna in acquario, stavo spiegando la luna e stavo spiegando anche l'importanza della nostra parte irrazionale che nell'oroscopo è appunto rappresentata dalla luna, e davo questo consiglio, no, di ascoltare questo nostro sesto senso che la saggezza popolare diceva in un proverbio che la notte porta consiglio, quindi quando noi siamo angosciati, abbiamo un problema, abbiamo un dubbio, cerchiamo una soluzione in una situazione estremamente complessa e difficile, ci conviene andare a dormire. Esatto, si può dire mai agire distinto. No, sempre agire distinto. Però se tu vai a dormire ci pensi e poi agisci. Perché quando tu dormi è l'istinto che parla, non è più la mente, capito? Però la parte attiva, diciamo, poi arriva dopo. Hai tutta la notte per pensare e per costruire poi il movimento. Guarda, oramai sono tutti concordi, gli scienziati, gli studiosi, i medici, che la nostra componente emotiva e percettiva è la stessa intelligenza che ha sede nella pancia, che è l'intelligenza più potente, quella emotiva, quella che capta, appunto è più potente. E quindi, fammi fare una battuta sempre terra alla me. Sì, tu con la pasta ai patate. La pancia più è grande e più, diciamo... non c'entra. Non è una questione di panza. Non è una questione di dimensione di panza, anche se tu, essendo una toro, cucini bene. Poi sei pure napoletana, quindi figurati, hai una doppia accezione culinaria. Voglio andare da un'altra parte, dai, andiamo coi segni, dai. No, possiamo passare alle ricette. No, assolutamente. Anche perché in questo momento della mia vita il mio grande hobby è la cucina. C'è un'altra rubrica che ci aspetta, che incombe, dai. Va bene, allora ritornando invece a questa cosa che io la voglio spiegare bene perché è molto importante. E tra l'altro, guarda, lo diceva anche Santa Teresa, che è un libro che io consiglio a tutti. Santa Teresa d'Avila, che è una santa interessantissima, dell'Ariete, tu sei toro, praticamente diceva che anche lei, quando si metteva a leggere e non capiva che non era evidentemente in quello stato giusto, andava a dormire. Ecco appunto, quindi bisogna avere questa saggezza in fondo, questo buonsenso, e così appunto noi lasciando libera la nostra intuizione che nel sonno non ha freni della razionalità, magari hai visto mai che ci dà la soluzione
di un problema estremamente complesso che noi razionalmente, anche perché noi abbiamo degli schemi razionali, tra l'altro queste sono cose dette proprio da Freud, da Jung, dalla psicanalisi, non è che le dico io, insomma, ecco. Quindi invece se noi riusciamo a dribblare il problema troviamo una soluzione e risolviamo un problema. Capito? Adesso risolviamo il problema dei segni mancanti. È rimasto solo il pesci, è rimasto solo un pesce. Quindi, e questo pesciolino pesce, ce l'avevamo detto. questo pesce, poveretto, vabbè, è in una fase un po' così il pesce, sta un po'. Adesso saranno un po' galvanizzati perché l'entrata dei pianeti nello Scorpione è molto favorevole anche ai pesci, come hanno i cancri, e quindi ci avranno una bella grinta, una bella anche lucidità mentale, perché anche Mercurio si mette in aspetto positivo, però ahimè Venere è opposta. Quindi è probabile che anche loro non si sentano amati, non si sentano compresi, si sentano giù, accusino un calo del tono, ecco, perché quando Venere è in aspetto negativo purtroppo abbiamo un calo del tono, ci sembra di stare male anche se non ci stiamo. Ecco, questo è, diciamo, in linea generale l'analisi dell'oroscopo settimanale. Dimmi del Toro cosa avevi detto velocemente, che non l'ho sentito, perché da Toro poi passiamo a un altro Toro? Da Toro me? No, il Toro niente, sta in una fase, dunque c'è sempre Giove, purtroppo sono retrogradi quasi tutti i pianeti lenti. Adesso c'è un momento magico per chi è nato verso la metà, che non so se tu dove stai. Sono quasi alla fine. Ah, tu sei quasi alla fine? Forse c'è Urano. Perché adesso invece tutti e tre i segni di terra... Il 12, dove sta il 12 maggio? Devo fare i conti al volo non è così semplice. Però guarda, è un momento molto buono per chi è nato nel pieno del segno, perché Venere sta nella Vergine, la quale si sta leccando le ferite di tutte le botte che ha preso fino a mo', perché fino adesso hanno preso un po' di botte perché Saturno era contro, come il famoso film di Ospite. Certo, Saturno contro. Che ha spiegato un po' a tutti nell'immaginario collettivo cos'è questo famoso aspetto planetario di avere Saturno contro. Certo, lì era un caso limite. Vabbè, perché tutti abbiamo imparato dopo quel film cosa significa Saturno contro. Esatto. Massimo, io ti ringrazio per essere stato con noi, ci vediamo la settimana prossima e da Toro, giù di Sarno, passiamo al Toro della nuova rubrica Pittori a confronto con Mauro Russo. Buon pomeriggio a tutti e benvenuti alla quinta puntata di Pittori a confronto. Ecco, come di mia consuetudine tendo sempre a citare un colosso, un artista del passato, del secolo scorso, che in questo caso è Vasilij Kandinsky, che ammetteva che l'arte non deve esercitare soltanto l'occhio, ma anche la sua anima. E quindi sotto questa falsariga ho il piacere di presentarvi la pittrice Enrica Capone e la poesia della materia. Buon pomeriggio Enrica, è piacere. Grazie. E benvenuta qui in studio. Grazie, ma che bella questa cosa, la poesia della materia. Beh, un'emozione, perché a questo punto è proprio cogliere una cosa molto importante per me, che per mia fortuna mi ha accompagnato tutta la vita. L'amore del fare, del dipingere, del ritirarmi in solitudine, è come quando si guarda la luna di cui parlava prima e ascoltare la sua voce, come diceva Fellini nel film, no? Che bisogna fare il silenzio dentro di sé. Bene, qui c'è una mia opera che mi parla, come spero che parli anche a qualcun altro, cioè dalle tecniche tradizionali, acquerello, olio, eccetera, piano piano, forse anche perché ho studiato architettura, l'amore per quella natura che ci circonda e della quale facciamo parte e della quale forse faremo ancora più parte dopo. Io ho sviluppato una curiosità. Una curiosità è anche un gioco, quello che si fa da bambini, di impastare, di cercare, di inventare. E quindi queste materie che fanno parte della nostra quotidianità. E oggi mi sento, forse un po' troppo presuntuosa, in grado di dare a loro una voce diversa dall'uso che normalmente se ne fa. Quindi c'è anche un fatto onirico,
poetico. Sì, assolutamente. Io vorrei dire al pubblico che prima di iniziare la trasmissione è nostra consuetudine parlare tra di noi pittori, no? Certo. È stato interessante, vorrei partire da questo, che ti ho fatto notare un fatto importante, che dice, ma perché sono qui in studio, no? La tua domanda, perché tu mi hai ricordato un autore del Novecento che è in perfetta quasi antitesi con la tua ricerca, eppure così affine. Mi riferisco a Carlo Carrà. Quindi l'astrazione da dove parte? E dove finisce in questo caso? Perché io, più che pittori a confronto, è un incontro. E tu sei qui per incontrare me, che sono prettamente figurativo, però il mio astratto si trova in un fiore, piuttosto che già nel movimento di un giallo di un limone. Quindi mi sento perfettamente in affinità con te, che parti da un senso ludico, cioè la materia che tu tratti e plasmi poi diventa colore. Io magari lo faccio già nell'osservazione questo procedimento mentale, per poi portarlo alla superficie. Quindi è molto interessante anche per me, e di questo ti ringrazio del fatto che ci incontriamo proprio adesso e possiamo ragionare su un qualcosa che altrimenti non potrebbe essere sfatato se non lo si racconta. Ecco, puoi intervenire in questo senso? Sì, spero di sì. Ce la metto tutta. Allora. Perché tu nasci come architetto, tu sei un architetto, sì. e quindi hai già in te la forma. Diciamo che, no, io se devo parlare di nascere dipingevo già prima. Il fare architettura è stata una sfida, perché ho avuto la fortuna di iscrivermi nel 67, volevo dimostrare che potevo anche a me, no, mi piaceva. Poi l'architettura in fondo è una facoltà molto umanistica. Sicuramente mi ha fatto sentire di più il piacere di questa materia, che poi nel tempo, perché è vera questa cosa. Io ho visto le cose che fai, e non a caso hai scelto quest'opera, che tocco, perché mi piace toccare, che si chiama Oltre lo sguardo. Perché quando noi guardiamo, ma io penso che anche un fotografo, nel momento in cui ferma quell'immagine, va oltre quell'immagine. E tanto più lo fa un pittore, perché guarda, quella immagine, se gli piace, entra dentro di sé. Cioè è come se subisse un processo di metabolizzazione nella nostra psiche, nel nostro sentire, e poi diventa un eco di quello che hai visto, ma è oltre quello che hai visto. E se chiunque di noi, anche chi non dipinge, se vai a vedere una mostra e un quadro ti piace e un altro no, perché? Perché quel quadro che ti piace suscita un eco dentro di te. Tu non sai perché, però in qualche modo è lui che ti sceglie, perché ogni quadro ha la sua anima, e quell'anima evidentemente stabilisce un rapporto con la tua. Perciò quando qualcuno sceglie una tua opera è un'emozione, perché non è una cosa legata a un investimento, ma è legata a un tuo sentire. Quindi quando tu scegli di portare a casa tua qualcosa che qualcun altro ha fatto, è perché quella cosa lì, quell'opera, quell'immagine, quel sentire è anche tuo, altrimenti non la sceglieresti. Io in quello che tu dici qui ci vorrebbero più di una puntata per approfondire questa cosa, che ogni tua parola mi riconduce a fatti accaduti nell'informale, ma non solo, mi parlo a tutte quelle situazioni che hanno attraversato il post dopoguerra, certo. Dalla parola al colore, la pittura come senso ludico, poi ritornare a
ritroso anche a Jean Miro, che guardava i bambini dipingere per fare le sue grandi superfici. Quindi c'è anche un fatto primordiale, e le tue opere lo ricordano, anche perché molte delle tue superfici godono del fatto di essere racchiuse in un cerchio all'interno di un quadrato, che per antonomasia è la perfezione, l'alfa e l'omega del raggiungimento formale. Ecco, ce lo spiega Leonardo da Vinci nel suo Uomo Vitruviano, no? Sì, Il cerchio, ecco, quindi l'esperienza del colore, del fatto informale, parte già dalla forma in sé, ma con molti aspetti figurativi, perché forse dalla telecamera non si possono, in video non si possono cogliere certi fatti, però credete, è una superficie dove si possono vedere montagne, la luna la luna stessa che si specchia nel lago, quindi è molto ambivalente la tua opera, e racconta di un qualcosa che non nasce al momento. Questo voglio avere la presunzione di dire un qualcosa che sei tu, è quello che io riesco a percepire dalla tua opera. Non nasce dal momento, ma nasce da un qualcosa che già hai vissuto, da un qualcosa che hai già conosciuto. E quindi è un racconto, è quasi come rimarco e tendo ancora nuovamente a dire, il dipinto a volte si pensa a un dipinto, al quadro, come a un pezzo da mettere, da collocare o da appendere a un chiodo al muro, ma in questo caso potrebbe essere chiuso dentro una cassaforte, e per guardarlo quando se ne ha voglia. Allora ti dico una cosa. Ecco, poi hai detto delle cose, mamma mia, altro che una trasmissione. Allora, partiamo dalla cosa che avevi notato da Miro, prima avevi citato Kandinsky. E l'astrazione non esiste, perché noi compiamo sempre un processo astrattivo. La forma è dentro di noi. Anche il corpo umano è il luogo di tutte le forme. Quindi anche quando tu fai figura, in realtà, vai all'origine delle forme. Cerchio, quadrato, non a caso in Kandinsky il cerchio, o forse gli hanno dato dopo, non lo so, è l'elemento femminile, il quadrato è l'elemento maschile. Metterli insieme e ritornare a quell'unità che è un'aspirazione per ognuno di noi. Chi era che diceva, no, vabbè, la filosofia greca, ognuno va alla ricerca della propria metà, dell'altra metà, del suo femminile, se è un uomo, del suo maschile, se è una donna, ma perché noi siamo e vogliamo e percorriamo una vita per ritrovare il nostro, per riconoscere, perché già è dentro di noi, ma dobbiamo riconoscere il nostro unicum, no? Allora, e quando, perciò dicevo, il gioco, ma se noi non giochiamo, gioco che cos'è? La libertà totale. Perché il gioco è così importante sia dall'infanzia che quando diventi, diciamo, maturo e anche avanti? Quando è che tu ti ricordi quel film stupendo? Dice, ma perché? Che era il coniglio di cui si innamora, che diventa l'oggetto di amore di Jessica Rabbit. Sì? Dice, come mai tu così bella, così, Perché mi fa ridere. È una cosa stupenda. Cioè il gioco è la libertà, è il liberarsi dalle convenzioni, anche se poi quando si diventa più grandi il gioco diventa, c'ha anche le sue regole, no? Quando fai sport o così, ma non quel gioco lì. Il gioco è il gioco che fa il bambino, è il gioco che facciamo noi. Enrica, di quanti anni di pittura parliamo? Parliamo di più di 60 anni. Tu hai attraversato diverse epoche. Sì. Io tendo sempre ad incontrare, a fare questa domanda agli artisti. Quante influenze hai subito e
quali veramente, quali autori, perché tu sei arrivata tanto tempo fa nella capitale Roma, che era ancora oggi lo è, per una serie di motivi, però tu hai attraversato quella Roma che ha fatto nascere artisti di livello mondiale. Ecco, La Roma ecco, io faccio questa domanda sia per interessare il pubblico, ma è un qualcosa che voglio carpire per me e tenerlo per me, perché io ho approdato nella capitale da poco, vivevo a Milano prima, e quando sono per le strade, oltre a vedere le sue bellezze, si respira ancora quell'aria, traspare il fatto delle orme che hanno lasciato i grandi maestri. Certo. Quali grandi maestri ti hanno portato ad essere un artista informale ma con uno spirito quasi raffaellesco del colore? Perché tu sei una grandissima figurativa, secondo me. Sì, è vero. Anche se dipingi fai una pittura astratta. Io per questo ti ho chiamato qui oggi, per raccontarci del fatto che la pittura diventa poi una sorta di clessidra, però è una clessidra che non si consuma mai, è un'effimera illusione il fatto che tutto passa, anzi si nutre. E da chi ti sei nutrita tu? Questa è la domanda. Allora, io sì, mi hanno portato a Roma, io sono nata a Salerno, sono quindi di origine Capone. Quindi fai parte anche tu del regno, quindi. Sì, faccio parte del regno, che era un bel regno, aveva tante qualità. E, vabbè, Capone non è certo un cognome trentino, insomma. E allora, questo arrivare a Roma e avere la fortuna, perché nella vita ci vuole anche un po' di fortuna, parecchia, di vivere la Roma della fine degli anni 60, degli anni 70, quella della famosa scuola romana, quella che ha dato non solo gli autori della scuola romana, ma era una Roma di una vivacità, il cinema, il teatro. Io mi sono iscritta all'architettura nel 67, quindi ho vissuto anche tutta la rivoluzione, il famoso 68. Ma il 68, cioè questa voglia di sperimentare, questa voglia di... Si andava a teatro e si vedevano le cose sperimentali, a cinema, il linguaggio, tutti i linguaggi sono stati rivoluzionati in quel momento, a livello personale e a livello collettivo. Personale e politico, una delle frasi più rivoluzionarie che si possa immaginare, cioè non esiste la diversità, cioè noi uomini siamo fatti per entrare in relazione, il tuo sentire è un sentire anche collettivo e penso che l'abbia provato sicuramente anche tu, che a un certo momento tu ti rendi conto che se fai qualcosa e pensi che la fai solo tu, non è vero, è perché ti è arrivata qualcosa anche dall'intorno, altrimenti vivremmo in cima a una montagna e guarderemo la luce da lassù. Ma infatti, guarda, quando mi fanno la domanda ricorrente, no, ma perché dipingi così? Perché lo fai quasi come se fosse una preghiera tutti i giorni? No? Perché ormai per me la pittura... Pure Cézanne faceva così. La pittura per me ormai è diventata come una sorta di religione, di mantra, se vogliamo citare un'altra teoria, no? Il fatto del ripetuto. Io semplicemente dico ormai, e lo voglio dichiarare ancora una volta, che lo faccio nel corso di tutta un'intera vita. È quello di dire, forse alla fine, ho inserito una tessera nel grande mosaico. Però le tessere sono unite ad altre tessere e quello che dici tu è proprio questo, quindi pittura come incontro. Assolutamente. Pittura che nasce da quale cosa viscerale? Perché, sai, per fare un parallelismo alla musica si può essere rock, si può essere jazz, si può essere swing, no? O blues. Ma la musica si suona insieme. Si suona insieme e le note sono sempre le medesime. Ecco, diciamo... Però hanno infinite possibilità di combinazione. Hanno infinite possibilità di combinazione. Come diceva giustamente il grande Kandinsky, il bianco è la pausa musicale che contiene tutto. Quindi anche la tela bianca contiene tutto, e lo sappiamo, a parte la scrittura di Perico, eccetera. Perché Fontana la taglia? Stavo pensando proprio a lui, credimi, ma mi hai anticipato.
Mi hai anticipato. Perché la tela è andare anche al di là della tela. Che cosa c'è al di là? Che cosa c'è al di là dello sguardo fine a se stesso? No? E ho avuto una fortuna incredibile, perché ho fatto finalmente l'anno scorso, ho portato a termine un progetto che avevo in mente da 20 anni e che non avevo mai il coraggio di... Ma no, perché poi le cose avvengono quando devono avvenire, ci sta sempre una magia nella vita, no? Allora questo progetto che si chiama Accarezzando l'invisibile si riferiva ai non vedenti. Accarezzare, non toccare. Si parla sempre di toccare, ma accarezzare è una cosa ben diversa. Sì, il dipinto come un braille, no? Ecco, un'altra domanda su quello che stai facendo adesso. Tu mi hai parlato di un'esposizione che è in continuità. Ci puoi raccontare di questa esposizione che stai mandando avanti? Sì, di questo progetto? Sì, l'esposizione si chiama, la mostra è una personale, si chiama Echi e Rimandi. Ok. Io non vi voglio disturbare, sono qui, però purtroppo c'è un countdown che va avanti e il tempo che scorre. Interessantissimo tutto il vostro discorso, soprattutto l'ultima parte, vi ero proprio appassionati. Tra l'altro prima ho toccato questo dipinto che è meraviglioso, ma il tempo scorre, stringe, e io purtroppo, caro Mauro, devo entrare. Io l'ho toccato. Brava. E questo me l'hanno insegnato. Io aspetto sempre il tuo arrivo. Entro a gamba tesa, perdonami. In maniera molto divertita, quasi a farlo apposta. Pittori a confronto, Ma che vi bella ritroviamo chiacchierata, la settimana Mauro, sono contenta prossima. di averti Noi ci troviamo conosciuto. subito dopo la pubblicità.